Ciacunazione Ciacunazione Giorno Talve Benissimo Non ho afferrato Tutto a posto Come lo so che ci devi posto Vabbè Vabbè Non voglio uscire Non voglio uscire Ci stiamo impegnando Ci stiamo Voi appuntati In questo Voi appuntati Voi stavano intagando Voi state indagando in questo bel parco del mercadermo. Sì, sì, penso che qualcosa deve voler accadere. Ma chi sta porti? La canzuncella. Ah, no, scusate, cosa è accadere? Fatti qui alla volta, qui a piccina di roba, qui a piccina mia, po' no. Tu è bello tenere la bici di piccina di benigni, eh? Eh, sì. E questo che sei? È guaglione, è guaglione, io ti do così perché noi siamo amici. Guarda, che la porto qua? Sì, vedi? Guarda, guarda, che la porto qua? Sì, vedi? Guarda, mi se ne appuntano. E se tu ci appuntano, che la porto? Mi toccare tutto, eh, però. No, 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 io tocca, tu perché mi fai ritocco? Vabbè, faccio, io comunque devo andare via. E c'è un appuntamento, voi trovate la canzone, bambola, e poi ci mettiamo da qua. Bambola? Eh sì, bambola. La grande Raffaella, bambola. Un certo sì, tu capisci lì? No, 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 no. Poi, mi chiamiamo purissimo a piedi, faccio le chiacche. Chi è questo Raffaella? Ah, Raffaella! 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 Eh, Raffaella! Perché io, Raffaella, che non lo muoce vuoi. No, perché io, ogni tanto, guarda, va che tu Raffaella, muoce vuoi, non lo muoce vuoi, non lo muoce vuoi, non lo muoce vuoi, non lo muoce vuoi. Non lo muoce vuoi, non lo muoce vuoi, non lo muoce vuoi. Non lo capite? Non lo capite, non lo capite? Arrivederci! Eh, chi lo fa? Io, già ho fatto. Vai, lui, ti rispetto. Sì, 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 sì. Hai capito dietro le spette? Sempre. Perché questo lo premo? Io, domani. Non lo capite, non lo capite. Vabbè, arriva 10, vanno ciò. Arrivederci, di nuovo. Arrivederci. Eh, a me, mi saluto, mi saluto a me. Ah, a me. Eh, a me. Benissimo, la risciola da frutto. Chi deve andare a questo lo premo? Chi deve andare a su? Un po' la risciola? Chi deve andare a su? Chi deve andare a su? Chi deve andare a su? Ah, ma...